oi quanti anni c'hai? tu quanti anni c'hai? no vuoi sapere una cosa quanti anni c'hai? 30 anni 30 anni, questo è passano uai mamma se la scioglierò un libro tu sei C portami in alto come gli aeroplani, saltiamo insieme e vieni con me consentiremo solo lo svolgimento di lavoro in modalità smart working metto un rosetto che sa di soldi, l'unica cosa che mi ricordi che questo Gucci puzza di falso, come le cose che mi racconti bevi lexi, bimbo sexy, tu non hai una lira bro, cazzo flexi piun piun piun, piun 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 hold up, wait a minute, it's a chopper brrrr, bap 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 bap, it's a chopper hold up, wait a minute, it's a 22 l'amico vuole pace e fuori c'è la guerra il mio stato ti governa tipo marionetta questi qua mi voglion fuori, ho mandato i fioli sono un piccolo selvaggio per giotti in amore questo qui è solo un assaggio, c'ho poteri nuovi il mio amico dice calma che mo...